Ciao a tutti gli amici così belli. Oggi vi vorrei dedicare una poesia di Edimor Lostan. Perdettero la stella un giorno. Come si fa a perdere la stella? Per averla a lungo fissata. I due re bianchi, che erano i due sapienti di Caldea, tracciarono al suolo dei cerchi di col bastone. Si misero a calcolare. Si grattarono il mento, ma la stella era svanita. Come svanisce un'idea? E quegli uomini, la cui anima aveva sete di essere guidata, piansero inalzando le tende di cotone. Ma il povero Renero, disprezzato dagli altri, si disse, pensiamo alla sete, che non è la nostra. Bisogna dar da bere lo stesso agli animali. E mentre sosteneva il suo secchio per l'ansa, nello specchio di cielo, in cui bevevano i cammelli, egli vide la stella d'oro, che danzava in silenzio. Ciao, vi auguro gli auguri e di buon Natale a tutti.